Tutto può accadere in politica, anche che un sindaco venga eletto e si trovi, purtroppo dico io, no? Sulla graticola. No, mi viene a sorridere per non piangere. No, sorrido e basta. Sorrido e basta. No, dico, mi viene da sorridere per un semplice motivo, no? Perché ovviamente i cittadini di Portogruaro, inutile ce lo nascondiamo, hanno scelto l'amico Antonio Bertoncello come sindaco, però facendo i calcoli, secondo me, in modo errato, no? E io riparto dal fatto che la legge, il sistema elettorale, il voto disgiunto, per quanto mi riguarda, è un'enorme cavolata, no? Perché o si è coerenti sino alla fine o non lo si è. Se io voto Bertoncello come sindaco, quantomeno do il voto a un consigliere che magari non mi sarà simpatico, ma che è collegato a Bertoncello. Posso votare Bertoncello come sindaco e dare il voto ad un candidato in consiglio comunale che è del centrodestra, perché significa far dispetto alla moglie facendo un atto non proprio, diciamo, dolce. O sbaglio, sindaco Bertoncello? Ma bisognerebbe cercare di approfondire lo spirito della legge nel momento in cui è stata votata dal Parlamento, che nel 90, poi ripresa nel 2000, era quella di togliere ai partiti la scelta del sindaco, che questo creava ingovernabilità, creava tensioni, non dava sicurezza di stabilità, e la legge voleva che ci fosse i cittadini a eleggere un sindaco, ma che avesse anche però la capacità di governare e i numeri per governare, perché è inutile che un sindaco che a Portogruaro prende 1000 voti di più del candidato concorrente e che non possa con il 52-45% governare una città e magari trovarci di fronte a un commissario, credo che sia una cosa grave. Trovarsi di fronte a un commissario, abbiamo sentito bene, Bertoncello, sì. Questa è l'ipotesi da prendere in considerazione anche... No, prende in considerazione anche lei? No, io dico che domani ci sarà un incontro tra le due coalizioni. C'è una proposta fatta dal candidato sindaco Tabaro di grandi alleanze oltre a altre questioni. Questa sera le due coalizioni valuteranno le proposte e domani ci incontreremo alle 11 e vedremo qual è il punto di ricaduta. Certo, è chiaro che Portogruaro non si merita un commissario. Beh, quello sicuramente non se lo merita nessuno, però i fatti stanno così. E quindi Tabaro, nella riunione che avete fatto, se non ho capito male, nella riunione che avete fatto sabato, vi ha proposto una grande alleanza, una grande coalizione? Sì. Ho capito. Beh, fino all'altro giorno alcuni esponenti del centrodestra erano favorevoli alle dimissioni, però, o sbaglio? Ma diciamo che nel primo incontro Tabaro aveva escluso la grande coalizione, aveva detto che l'unica o dimetteva il sindaco o si andava alle dimissioni. Oggi sono cambiate le cose, approfitto direttore per dire che il sindaco di Portogruaro non è che non si dimette perché è legato alla sedia, è perché se io dovessi dimettermi, anche solo dopo un giorno la proclamazione di sindaco, io non potrei più candidarmi perché viene considerata seconda legislatura anche un giorno se mi dimetto. Se invece mi dimissionano, io posso ricandidarmi e io vorrei e voglio ricandidarmi. Quindi secondo lei non conviene neanche al centrodestra che si dimettano in blocco? Ma è un problema loro, guardi, io voglio continuare a rispettare la volontà dei cittadini che mi hanno votato e voglio governare fino a che me lo lasciano fare. Quando non me lo lasciano fare... Governare con gli assessori di centrodestra è possibile? Ma io questo non sono in grado di dirlo adesso, nel senso che non ci sono le condizioni. Oggi, stasera prenderemo in considerazione la proposta e domani mattina vedremo di approfondire. Benissimo. Negli interessi della città. Molto esauriente questa chiacchierata con Antonio Bertoncello. La linea può tornare alla redazione centrale. Io volevo fare un'ultima domanda però al sindaco. Volevo fare un'ultima domanda al sindaco Bertoncello, se mi permette, sì. Il sindaco. Ecco, cosa si aspetta lei allora a questo punto dall'opposizione? Perché ovvio il commissario... Ma io la penso, chiedo scusa, io la penso così, se parto dal rispetto della volontà degli elettori, gli elettori hanno dato la maggioranza numerica all'opposizione in consiglio e una maggioranza a un sindaco. La maggioranza numerica in consiglio può votarsi il Presidente del Consiglio, può portare all'attenzione del Consiglio tutti gli argomenti che vuole. Una volta esaurito il percorso del ricorso al TAR e al Consiglio di Stato, eventualmente se non ci sono novità si va a elezioni a marzo durante le elezioni regionali.
Non mi pare insomma che sia. Se tutto sommato dicono se non ha chiesto la Luna, perché alla fine poi è la maggioranza numerica che decide, ma dico, se è così vedremo cosa accadrà nelle prossime ore. Grazie al sindaco di Portogruaro Antonio Bertoncello.